Sono morto però sono morto Ah uno di vita uno aiutami Eh non posso C'è un altro Power nuts Oh mio dio E signori bevono di questa nuovissima sfida Dir poco è impossibile con tutta la gang Let's go baby Signori non so se è chiara la cosa Per tutti voi da casa Ogni due minuti andremo a cambiare E a diminuire la cavolo di grafica E farà schifo Ma che prego è questa Challenge del cacchio Io non voglio diminuire la mia grafica Cioè tu guarda che bella è la mia visuale adesso Perché dovrei diminuirla scusami Eh perché tu signor Refle Hai pure messa al massimo Upgridata bellissima Vediamo di diminuirla un po' Capito a noi ci piacciono le cose di questo tipo A me piace lo schifo A me piace lo schifo A me piace lo schifo Sì io vi dico solamente che sono già passati 38 secondi ragazzi Quindi vedete di far kill velocemente Perché tra un attimo inizierà a vedere è tutto strano Sì ma Refle vuoi lanciare il splash Oppure ci guardiamo negli occhi no? Ci guardiamo proprio negli occhi brother Sei proprio un bastard Comunque ragazzi giusto per non morire Mi raccomando che ci sta pure un titolo a me Codice ferro sempre per sempre Ragazzi sta arrivando Io c'ho un po' paura Non devi avere di paura È sotto ucciso Let's go baby Ragazzi stanno persone anche da me Io dovrei avere paura Ferruccio Arriva Refle Ragazzi un minuto e dodici secondi passati nel frattempo Aiuto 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 Porca voi ragazzi Io non voglio diminuire niente Aia mi sparano da dietro Pannaggio a loro Allora io ve lo dico ragazzi Se dovessimo andare a vincere sta cavolo di sfida impossibile Se non vi iscrivete Se non ci supportate veramente al massimo Questo è molto grave come cosa Comunque ultimi 30 secondi Vediamo di andare L'ultimo team Porca porca la porca Questi sono bravi eh Ok 62 Arrivo arrivo ragazzi Arrivo arrivo non morite Guarda la mia vita No da dietro Da dietro Behind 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 Mi voglio Rochillare Aiuto No no È proprio distrutto Porca voglia Sta qua dietro Oddio Porca voi Non morite Non morite Allora Raga entrate Dovete restare velocissimo Entrate Entrate dentro Raga in due Veloci a restare Aiutaci best Allora raga restate in due E tra tre secondi Dopo aver restato power Dobbiamo tutti Attene È qui È qui Porca voi È qui Allora Io direi Atteniamo giusto Un secondo Poi lo facciamo con calma Ok raga Sì sì Allora intanto io resto il power Ferro Ferro Mi raccomando Ok raga Dobbiamo farlo Mi dispiace Se no qua andiamo contro le cose Tutti nelle impostazioni E andiamo a ridurre Ragazzi se adesso ci push Non siamo tutti morti Porco mondo Ok Esatto Oh Porca voi Allora Ok La differenza non è esagerata Però comunque si vede Si vede No raga fa schifo No raga che sbocco così Dai Era molto più figo prima Già fa schifo Ma io vi assicuro ragazzi Che quando sarà al 60 50 40% Raga Non si vede Io non so come dirvelo Non si vede Qui giocheremo a pacman Tipo alla fine Eh pacman sì Guarda Forse pacman sarebbe ancora un complimento Comunque raga ci sta un ultimo tizio Mamma mia signori Che bella guillozza Allora Io voglio dire una cosa Forse io sarò l'unico Che comunque riuscirà a vedere qualcosa Perché io sono partito da 10 risoluzioni più di voi Capito Ok Beh penso che sia vero Cioè tipo ragazzi Refe avrà la qualità Come la nostra Adesso cioè più o meno Alla fine però Quando farà tutto schifo Non ho parole Comunque ragazzi Dato che abbiamo liberato Passione Brutale In una maniera veramente easy Andiamo ad aprirci il bunkerino studio E siamo a posto Let's go baby Sì siamo a posto mica tanto ragazzi Perché qua il tempo scorre Purtroppo siamo a 3 minuti e 32 secondi Quindi ragazzi Tempo neanche di killare il boss In realtà che neanche ora è spawnato Dovremmo ancora diminuire la visuale No ragazzi Mi viene da piangere Possiamo fare così Tipo se io faccio una kill No tu mi lasci aumentare del 5% la qualità Ci sta come cosa No no mi dispiace ma no perché Dobbiamo arrivare alla fine Che deve fare schifo sta visuale ragazzi In tutto questo raga Vi consiglio di iniziare a farlo Perché mancano solamente 5 secondi Raga vai Sta spawnando il bro Hai rotto le palle Eh raga però è spawnato il bro Cioè Porca voglia Indipendentemente da quello No raga che schifo No raga Che schifo Non state capendo C'è 80% di iniziare a essere uno schifo Uno sbocco totale Non ci capisco più un cazzo Beh ragazzi Gente guarda me Cioè i bro Date una mano a killare Mi presto un favore Best Aia porca Raga io ho appena cambiato la visuale Sorry Non fa nulla L'importante è venire raga Qua ci moriamo Se no che cavolo Io arrivo Morite Ma mi hanno spaccato Sti bottazzi pazzi Ma io non ho sti cosi Guarda che sono belli forti ragazzi Bisogna stare attenti Ok Si vola il bunker Signori let's go E ovviamente Powa Dovrà prendermi il fucile mitico Incredibile Ma in verità non ho preso proprio un cacchio Non ropere Potrei averlo preso io No no prenderà il pompa mitico bro Non hai capito Grande Powa Ottima idea buttarla lì Eh sì lo so grazie Ma guardali No raga Boom preso No raga uno è Che lo fa a guarda dove stanno Powa culo L'ho preso io Let's go Anch'io l'ho preso No anch'io l'ho preso Eh no uno di voi me lo deve lasciare No io l'ho mai usato Ferro non mi rende le palle No io non l'ho mai usato No Powa droppalo adesso Raga andiamo a pushare velocemente Che se no raga qua con le kille facciamo Quando abbiamo il 10% non si vede nulla Eh sono passati altri due minuti Raga bisogna diminuire ancora Ragazzi che sbocco totale Che schifo No raga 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 Mi sta una pusha ovunque everywhere Stiamo arrivando stiamo arrivando Stai tranquillo È entrato ma che cazzo Eh ma chi sono sti pezzi di Allora No raga ma però veramente C'è ma come Ma cos'è ma cos'è Ragazzi Cerchiamo di giocarci a per bene Ragazzi veloci però Ok ciao ferro È veloci Quello là uno di vita Ok quello in fondo uno di vita Allora Ok distrutto uno Stamperiamocela raga Giustiamocela bene eh Ok raga Uno da me che voglio pushare Ok raga Comunque questi sono in gamba E ve lo dico Questi non sono affatto bot Ho preso un po' Ma che fa 23 grande Oh da me ragazzi Andate dove raga Non ci sto capendo nulla In tutto abbiamo la Mamma mia che brutta visuale Così comunque Ok distrutto uno Bravo Powa Ho ucciso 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 Bravo io non riesco a capire qua Dove stanno Ok qua qua queste Arrivo arrivo Ma è salì Ma dove se ne vanno Ok se ne è scappato Dove è questo uomo Non lo so non riesco Oh mio dio Ma raga continuano a scappare Che cavolo Che schifosi questi qui Mamma mia Ragazzi voi non avete visto M'hanno pushato Ragazzi ci stanno pure team da dietro No raga Ci hanno preso dappertutto Raga riuscite a darmi una piccola mano Eh vorrei darti una piccola mano Ma mi sto scindando Devi aspettare un attimo Raga ma sono uno o due team Ma quanta gente c'è Fai sono due team Ed è grave Ed è grave Bravissimo ferruccio Mamma mia Raga no No raga me l'ho cecchilato Dove devo andare a curare Arrivo arrivo Powa povera Arrivo Arrivo Powa te ci sei Eh sì ma non posso usare più le ragnatele Ok Muoviti Sto arrivando Ragazzi mi ammazzano Mi ammazzano Mi ammazzano Mi ammazzano Ok 150.000% vi giuro Distrutto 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 Io direi Nel frattempo Non aprire Non far nulla Stai qua calmo Allora raga Avete di mazze Io ho zero mazze Eh pure io zero Eh non riesco a darteli Ti dico solo questo No raga dobbiamo andare Abbiamo preso la scheda Dobbiamo raga Ascoltatemi Scappare Diminuirle della cosa La grafica schifosa E in più raga In tutto questo Andare a restare Povero riflesso Si torna a bastione raga Ok Si torna a bastione per forza Veloci raga Seguite me che ci vado dritto Porca voglia Oh ragazzi Ho basato la qualità Ma direi che fa schifo Adesso veramente dire poco Anzi un complimento Pensate che Pensate che io lo devo ancora fare Zio ci sto Sto già male Allora raga dove stanno andando Dobbiamo andarcene via Nel tunnel Nel tunnel No non amare A bastione Forse vi ho detto Tornate a bastione Poi non mi avete detto nulla Vabbè seduta vengo io da voi State tranquilli Raga nulla Sta di nuovo tornando il team Riuscite a venire Per favore Mohagna dietro Maggia Sopporti Ok 201 Mamma raga Io non ne ho raga Io non ne ho Ragasta quella me Ragazzi Sotto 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 Ti sotto Ragazzi Dove Forca maia Ma perché Proprio a me Dove gli pussare Oh Sono pieno di mazzen Devi venire Sono morto Sio morto Devivenire Aiutami Non posso C'è un altro Po Oderia Anzi Che c***o hai fatto, bravo Raga La clacciata del secchio Dio, ho fatto doppio 200 Oh mio Aspetta, non festeggiare ancora Non festeggiare ancora Ci sono altri nemici fuori, fratello Oh, mio Dio Raga, non è chiaro Io ti vorrei dire, Ferro Non è chiaro Ti vorrei aiutare, ma Sai com'è, è un po' difficile qui, no? Codice Ferro sempre per sempre Nelle c***o gente per i passi Oh mio Dio, che c***o è successo Raga, firmi tutto questo, raga Ancora due volte Dovremmo diminuirla Cioè, no, raga Impressionante Io ve lo dico La diminuisco Ma qua c'ho paura Al 50% Perché sono già scattati Pure i 10 minuti Scusa, ma diciamo Non posso andare a arrestare Prima e poi la levo Eh, ma no, raga Ma così è imbarazzante Vedere, però raga Sapete che tipo Si frame lagga meno di FP No, sta tornando il tizio No, no, tu puoi arrestare Tu puoi arrestare Sì, esatto Vai, vai, tranquillo Vai, tranquillo Allora Ferro difendi il loot Ferro difendi Sì, fortissimo Oggi hai fatto tra i 200 di fila Cioè, voglio dire Però tu vedi la mia Tu no, non vedi la mia visuale E' meglio così, fidati Perché fa schifo Io vedi tutto con la mia Sono da me, sono da me Ragazzi, sono da me Sono da me Questo è un grande problema Pua, per favore Non ci vorrei Sto arrivando Con calma Ok, Pua Ce la fai tardi Questi comunque sono Io non capisco Mi aspettavo di trovare Un po' di bot Uno e l'altro Oggi sono tutti fortissimi No, in realtà i bot Siamo io e best oggi Esatto, potrebbero essere Ma scusa Siamo morti Però non dobbiamo Sì, chi la fa La challenge Mamma mia Ragazzi Io c'ho la visuale Che fa cagare Usa la giampe Vieni con me Per favore Segui un attimo Ascoltami Eh, sì Piccolo problema Ci sono due persone Adesso Mi prego Faccio più Ragazzi Dobbiamo andare Via Se no Facciamo le penne Facciamo io Best Ma via Dove Ragazzi C'è qua un tizio Abbiamo killaro Pua Dove sei Ma tu basta Scappare Pua Io non ci voglio Lasciare le penne Avete capito Dobbiamo killaro Così gli ammollutati Gli altri Ma che fai Non capisco niente Non capisco niente Non capisco niente Luca dis tecnica Mamma mia Best Let's go Tecnicazza No Ci vuoi bruciare tutti Idiota Io mi devo andare via Da best Mi stava continuando Di bloccare Nel frattempo Ragazzi Non riusciamo a killar Veloce Ragazzi Lì dietro Lì dietro Sta scappando Mi hai preso E porca Scappate Scappatissima Non vedo più Nel frattempo Allora calmi L'importante è essere vivi E questa è già una cosa Molto buona Raga Luttate con calma Qua ci sta lo scildone Per tutti Venite qua da me E raga Dobbiamo diminuire Ancora una volta La grava E io basta Scusa Ma tu hai il tempo A 40 Quanto è che è Deve essere al 40 Raga Allora io direi 40 Stoppiamoci un attimo Ragazzi E magari la No raga Ma raga Ma come si vede Il mio gameplay Che schifo Raga Secondo me Non me lo registra neanche Si rifiuta Fortnite Ma porco Durex Sopra Sopra qui Sopra qui Sopra qui Sopra qui Ok Ma vabbè Ma raga Mi ha spaccato Mi ha aperto Mi ha aperto Mi ha aperto Raga ma questi sono fortissimi Ok 132 1 Ucciso Ucciso questo Ok Atterrato 1 Let's go No raga C'è un ruolo di vita C'è un ruolo di vita C'è un ruolo di vita Da me Arrivo Sio povero Sio povero Sopra di me Sopra di me Ragazzi Raga mi fai killa Apri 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 113 a 1 di vita Apri apri Sono qui da te Su qui da te Vai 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 Oh mio dio ragazzi Ma questa qua è la partita della vita C'è non capite Io raga veramente Sapete che quasi gioco Sempre con sta risoluzione Se il sesso così forte Raga Complimenti Il 40% Che ti va a vedere i pixel Complimenti Ma no raga Guardate non sto scherzando mai Perché non mi lagga il pc Qua Qui avete presente Qua sopra Pc nuovo Porca voglia Starmere solamente zitto Ok E se ne scappa Un pezzo Deveva niente Che poi raga può ma inculato Tutto il loot Ah ma vaffanbego Raga risate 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 Di prego Ragazzi io resto best O comunque Io non sono ancora morto una volta Vabbè raga Sono i fenomeni Qui sono i fenomeni Raga No raga Questi qua sono quelli dell'isola volante Raga non ho movement Per andare in safe Come faccio Scusa C'erano i guanti qua C'erano i guanti qua raga Porca voglia L'ho pingati prima Eh sì Bella cosa Peccato che non l'hai detto No Ma da dove Non l'avevo visto raga Non ci credo E ma che facciamo Allora raga Corri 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 E poi c'erano i guanti Dietro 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 Sono morto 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 Rega Ma rifai sempre Scusa Sei un grandissimo Sono un grande Fra Come scappo Da qua Ma non c'è nessuno Regama dove siete tutti Dai però Ti pari Sono di sempre Ma se voglio Non c'è Restare Veloci Best Veloce Restare Dove Devo andare Restare Non vengato In giallo Ve l'ho pingato Il tanto giallo Che ti piace Raga Se riuscite a restarmi Abbiamo vinto Ve lo assicuro E' un team da tre Poi vai a dare una mano Bester Porca boia Come cacchio faccio Iniziate Dovete fare in due Ce la fate in cinque secondi Raga Non hanno movement Veloci Veloci raga Oh mio dio Let's go Siamo fortissimi No zitto Zitto Bester Non puoi dire una Tira la bolla scudo Tira la bolla scudo E droppami due mini No Ok Bolla scudo Tirala subito E tira i due mini Lasciami giù i due mini E anche il pompa Ragazzi Che qualità del cacchio Sì sì Ma non vi sta pushando Raga tranquilli No Sono già da noi Bolla Oh shit Powa Dobbiamo stare insieme Siamo due contro tre Se riesce a stare da una mano Ragazzi Io mi sono sacrificato Per far tornare a ripita ferro Non vorrei dire Beh Senti Ragazzi Sono morto fuori sempre Per prendere una schedina Sono tutti da me Ferro Sono tutti da me Ferro Sono tutti da me Ua Bravo Allora Ci sono anch'io Powa Il cacchio Safe to die cinque La safe to die cinque Raga Sì Me ne sono accorto Dove andiamo Powa Eh bella domanda Zio Io voglio andare Non in paradiso L'importante è quello Devo fare duecento No Sono in due da me Vabbè Ma ragazzi Bravo Ragazzi Non è niente mio Non è niente mio Niente mio Mi metti Me lo blocco Dopo di bloccato No Ragazzi Si facciamo l'arma più forte del gioco C'è incredibile Ragazzi Questi qua si Sono troppo illegali Ma guarda Quanto lo sto vedendo Ma che schifo Però ragazzi Direi che questa partita È vinta Abbiamo fatto le magie Con 40 di grafica Ragazzi Tanta roba Bravi